Hai rovinato tutto! Tutto il mio lavoro! Tutto quello per cui ho ucciso! Volevo solo risposte! Vida! Se avessi fatto la tua parte, tutto questo non sarebbe successo! A che è servito? Rispondi, Loki! A che è servito? Ruff! Due i tuoi rovin. Lule raider! Durata! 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 Davi anche con nostro figlio? Usa le frecce! Fatto! L'Italia! Is! Predio! Fida! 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 Svita! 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 Is fregna! Inutile! Svita! Usa le frecce! Svita! Musique Vote! Online cross 똑똑 Svita! Roch Era la nostra occasione, Loki Avrei potuto avere le risposte Avrei potuto conoscere la verità E tu mi hai privato di questo Avrei migliorato le cose Noi avremmo potuto rendere migliori i nove regni Non ci è mai importato dei regni Né di me, ma solo di te Tu hai distrutto tutto La mia casa, la mia famiglia Il mio regno Sei stato tu a farlo, con le tue scelte Tu hai ucciso tuo figlio Io non volevo, non avevo scelta Si ha sempre una scelta Devi fermarti Puoi scegliere di essere migliore No, non posso Io devo sapere cosa riserva il futuro Io non mi fermerò mai Perché hai detto questo? Sofna Sofna Upfra Desu Sofna Edan Sofna Sofna Che ne facciamo di lui? Ho giurato Che non ti avrei privato della scelta tra la vita e la morte Ho atteso così a lungo Questo momento Ma ora che è arrivato Non ne ho bisogno per stare bene Aver fermato la sua pazzia È solo questo che importa Ecco che ne facciamo